Un caro e cordiale saluto da Vinicio Salvatore di Crescenzo. Ci siamo mai chiesti quanto una semplice vecchia fotografia in bianco e nero possa essere in grado di suscitare in noi emozioni a volte incontrollabili? E quanto un determinato scatto possa risvegliare ricordi assopiti e spesso dimenticati, facendoci addirittura percepire i profumi e gli odori di quel preciso istante? Ebbene, a mio parere, è tantissimo. Appare evidente che il valore di un'immagine immortalata decine di anni fa assume un'importanza particolare, dacché non v'erano, come accade oggi, smartphone o fotocamere digitali con le quali fissare un determinato istante in ogni momento della vita, permettendoci così di accumulare un'enorme quantità di immagini che non sempre poi vengono debitamente conservate. Viceversa, il fascino che assume una vecchia fotografia, magari lacerata o ingiallita, è inarrivabile, non tanto per le caratteristiche legate al fatto storico in sé, ma per il contenuto che riveste attraverso il carattere dell'unicità. E soprattutto se dentro questa immagine è raffigurato uno dei nostri cari, così come ormai lo avevamo dimenticato nel lento e inesorabile passare del tempo. Ebbene, uno di questi momenti è ben descritto nella mia poesia In bianco e nero, tratta dalla raccolta Triticum, edita da Pav Edizioni e pubblicata nel 2020. Progresso, tecnologia e ricerca in ogni campo ci regalano il massimo agio in tutte le nostre attività, ma il valore originale di un ricordo stampato e non replicabile riveste un'importanza affettiva di inestimabile valore. Provate anche voi a entrare dentro una fotografia per rivivere un istante che non torna, per abbracciare chi c'era e per tenerci ancor più stretto chi oggi non c'è più. E capirete cos'era mia intenzione raccontare attraverso questi versi. In bianco e nero. Fotografie di un padre. Non smarrire dal tuo sguardo quel lume che ti indica il percorso da seguire. Non ti arrendere alla vorace decadenza dei pensieri e del tuo corpo. Non permettere agli spazi ancora vuoti di riempirsi d'ombre senza sole. Le umide cavità sotto le creste verdi d'erba folta sono i ritratti del tuo viso senza segni temporali che si adagia sui pacati respiri degli alberi già estivi. Tra le mani quel sottile, tenero sorriso che ti fa alzar le gote, mentre col tuo corpo disegni umani sentimenti sotto le filtrate luci d'una giornata che non torna. Osservo ciò che sulla carta è impresso, parla senza voce, ciò che un'immagine descrive senza far rumore.